Il 15% della Sardegna sta per essere coperto da distese di pannelli solari e pale eoliche alte 200 metri. È l'effetto del nuovo decreto energia che trasformerà 370.000 ettari dell'isola in un polo energetico industriale, proprio in queste ore. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Prima di scoprire quali zone della Sardegna verranno sacrificate per il decreto energia, iscriviti e lascia un like per aiutarmi a difendere la libera informazione sulla nostra terra. Il via libera definitivo della Camera è atteso entro domani. Parliamo di una superficie vasta quanto l'intera Gallura, che diventerà area idonea per legge. Dalle zone militari alle cave fino alle aree dismesse. Ma c'è un dettaglio che deve farci riflettere. 50.000 ettari di questi impianti saranno installati direttamente in mare, nel perimetro delle nostre acque territoriali. Ma cosa significa questo per il nostro paesaggio? Significa vedere panorami rotanti a ridosso del paradiso della Costa Smeralda, di Villa Simius o di Baunei. Ma la vera domanda è questa. Perché la Sardegna deve subire questa invasione a prescindere dalle decisioni prese a Cagliari? 320.000 ettari solo sulla terraferma. È un sacrificio enorme. Un'area immensa immolata in nome di una transizione energetica che per molti rischia di essere impattante quanto il peggiore l'inquinamento. Non stiamo parlando di numeri astratti, ma del terreno sotto i nostri piedi e dell'orizzonte che guardiamo ogni giorno. Oltre le 12 miglia, poi vige il Far West. Lì ogni intervento può essere autorizzato senza quasi alcun controllo. L'isola rischia un colpo definitivo alla sua bellezza naturale e alla sua sovranità territoriale. Alla fine cosa resterà della nostra isola? Tu cosa ne pensi? È vero progresso o solo sfruttamento del territorio? Commenta e fatti sentire. Iscriviti al canale e attiva la campanella per non perdere i prossimi video. Grazie per la tua attenzione, soprattutto su questo argomento molto preoccupante per il futuro dell'isola sarda. Un caro saluto e ti abbraccio. Ciao.